il lavoro è globalizzato appunto in un mondo di incertezze, è proprio questa dimensione, cioè la dimensione di forza che deriva dalla collettività a venir meno, e quindi vengono meno delle funzioni di protezione anche dell'identità che derivavano e che dovrebbero derivare oggi appunto dalla collettività e dal proprio ambiente di lavoro. Enfin, le dernier niveau qui est le plus évident, on va dire, c'est le niveau impersonnel de la relation au travail, qui correspond aux règles de fonctionnement globalisées qui s'imposent à l'individu. C'est donc les dimensions du marché du travail, par exemple, la régulation du marché du travail, les contraintes économiques, les contraintes politiques, les choix politiques, telles qu'elles ont été données dans les exemples. Et ça, c'est une dimension du rapport au travail qui s'impose à l'individu. E infine l'ultimo livello, che è quello più oggettivo, più evidente, è quello appunto che potremmo definire come impersonale e corrisponde al macro contesto economico, al macro contesto delle imprese, dove appunto le regole di funzionamento sono imposte all'individuo, sono calate appunto dall'alto. Donc qui se traduit la plupart du temps par plutôt des sentiments d'injustice, par exemple, sociale ou de discrimination, par exemple. E quindi nella relazione appunto, con l'individuo, siccome queste norme, le regole sono imposte dal contesto, le problematiche che possono sorgere sono appunto dei sentimenti di ingiustizia, di ineguaglianza e appunto di una mancata aderenza con il contesto lavorativo. Alors comment maintenant définir une bonne pratique en orientation dans la rencontre de ces deux perspectives que sont le life design e le travail décent? Quindi come possiamo adesso unire la prospettiva del life design e del lavoro decente nella formulazione di buone pratiche di orientamento, appunto tenendo conto di quello che abbiamo detto finora? Donc une situation de travail décent, au sens du life design, ce serait une situation professionnelle ou un projet scolaire, par exemple, qui serait soutenant, c'est-à-dire qui permet à la personne de résoudre ce conflit de la relation personnelle au travail, c'est-à-dire ce rapport entre la tâche et l'activité, en développant son pouvoir d'action au travers ces 4 relations contextuelles au travail. E quindi potremmo definire come appunto una buona pratica di orientamento, tenendo conto sia del life design che appunto del concetto di lavoro decente, come una pratica, una situazione professionale appunto, o un progetto scolastico che sia supportivo, e cioè che permetta alla persona di risolvere o di diminuire il conflitto che è presente nel lavoro e che abbiamo visto, e quindi il rapporto appunto tra la funzione e il compito, tra la funzione e l'attività, sviluppando l'empowerment, il potere d'azione attraverso le 4 relazioni e i 4 livelli del lavoro che abbiamo visto in precedenza. Dit d'une autre manière, on pourrait dire quand le rapport au travail, quand le rapport subjectif au travail est de qualité, c'est-à-dire quand il s'appuie sur les niveaux personnels, impersonnels, transpersonnels et interpersonnels pour construire un pouvoir d'action, alors le travail peut être dit décent car il permet le développement d'un sujet à la fois stylé et efficace. Quindi detto in un altro modo, con altre parole, potremmo considerare appunto una buona pratica riuscita quando il rapporto con il lavoro, quindi il rapporto tra individuo e lavoro è di qualità, e cioè quando questo rapporto è fondato su tutti e 4 i livelli, cioè quello personale, quello interpersonale, quello transoggettivo e quello impersonale, al fine di costruire una condizione di empowerment, una condizione di presa di coscienza, e quindi il lavoro in questo senso può essere definito come dignitoso, come decente, perché permette lo sviluppo appunto dell'individuo. Et encore une fois, qualifier ce rapport au travail, ce rapport subjectif au travail de qualité, ou alors qualifier une vie de stylée et efficace, c'est porter un jugement de valeur sur cette vie par le conseiller, mais aussi par la personne qui est concernée. C'est donc avoir une posture morale par rapport à cette question. Quindi voglio ripetere ancora una volta che definire il rapporto con il lavoro in questo modo, quindi tenendo conto di tutte queste cose, e quindi pensare allo sviluppo personale che deve essere nello stesso momento stiloso, cioè frutto di stile, e allo stesso modo però efficace,
equivale a prendere una posizione etica e morale, sia da parte dell'individuo, sia da parte però della persona che appunto svolge pratiche di orientamento, e quindi c'è sempre una posizione di morale, di giudizio che è data nel momento in cui vengono svolte queste buone pratiche etica. Cette posture éthique ou cette posture morale qui est incluse, qui est comprise dans la perspective du life design, c'est la posture qui est défendue par un philosophe qui s'appelle Ricoeur, Paul Ricoeur, qui parle du souci de l'autre et du souci de soi, et qui dit que se voir soi-même comme un autre, donc c'est ça la posture morale, permettre à la personne de se voir soi-même comme un autre, c'est la condition d'une accession à une vie bonne avec et pour autrui dans des institutions justes. Quindi questa posizione etica che dobbiamo prendere, appunto, che dobbiamo assumere, è la stessa che è stata sviluppata dal filosofo Ricoeur, che appunto parla di attenzione per l'altro e per se stesso, nel senso di vedere se stessi come un altro, cioè nello stesso modo in cui vediamo un altro. E quindi il vedere se stessi allo stesso modo in cui vediamo un altro è la condizione necessaria perché appunto si apra una via buona, cioè una strada percorribile con e per l'altro, e quindi con e per se stessi, dentro appunto a un contesto, a delle istituzioni che sono giuste, che sono buone. Une bonne pratique en orientation qui se pose donc, par exemple, la question du soi-même comme un autre, qui se positionne dans cette perspective de développer un regard de soi-même comme un autre, ce sont des pratiques en orientation, par exemple, qui se posent les questions suivantes, et je reprends là les propositions de Jean Guichard. Par exemple, quels biens et services doivent être produits pour satisfaire aux exigences de cette norme éthique? Si je reprends mes exemples du début, est-ce que les biens et services qui concernent l'armement, le développement de l'armement, est-ce que ce sont des produits finalement qui permettent de satisfaire les exigences de cette norme éthique? E quindi se appunto vogliamo sviluppare delle pratiche, delle buone pratiche di orientamento attraverso appunto una visione degli altri come di se stessi, allo stesso modo in cui vediamo noi stessi, una buona pratica di orientamento è una pratica che segue le seguenti regole, che si ripropone le seguenti questioni. E per prima cosa appunto quali beni e servizi devono essere realizzati per soddisfare le esigenze di questa norma etica, e se riprendiamo i miei esempi iniziali, gli esempi che ho fatto all'inizio, e ripensiamo all'esempio appunto della produzione di armi, in questo caso vediamo che è difficoltoso appunto pensare alla creazione di posti di lavoro in quel settore come a appunto dei lavori e dei beni e dei servizi che sono realizzati per soddisfare esigenze etiche. Deuxième question, quelle est la valeur d'une activité de travail, c'est-à-dire quelle est la valeur de ce rapport subjectif au travail, de cette marge de manœuvre qui existe pour l'individu entre la tâche qui est prescrite et l'activité qui est réalisée, pour la subjectivation du travailleur, c'est-à-dire pour sa capacité à se développer. Quelle est la valeur de cette activité? Quelle est sa valeur pour le rapport à autrui et le développement humain durable en général? Si je reprends mon exemple du début, peut-être le travail de José Manuel Barroso, par exemple, peut éventuellement servir à sa propre subjectivation, mais on peut se poser des questions sur son utilité, sur le rapport à autrui et sur le développement humain en général. Quindi come secondo punto dobbiamo chiederci qual è il vantaggio di un'attività lavorativa, e quindi un'attività che prende in considerazione il conflitto che abbiamo visto prima appunto tra funzione e compito, per la soggettivazione del lavoratore e quindi per anche la costruzione del sé, in rapporto con l'altro e lo sviluppo umano sostenibile in generale. Riprendendo gli esempi che ho fatto all'inizio, appunto il nuovo lavoro di Barroso può eventualmente servire alla soggettivazione di Barroso, ma possiamo appunto avere dei dubbi sul valore di utilità che ha per gli altri questo contratto di lavoro e insomma e quanto possa essere utile allo sviluppo sostenibile in generale. De la même manière, quels sont les modes d'organisation du travail aujourd'hui qui permettent le développement des activités
durable et décente, peut-être pas les modes d'organisation du travail qui jouent sur la mondialisation pour fermer des sites à un endroit où on en ouvre d'autres. E quindi quali modalità di organizzazione del lavoro permettono queste attività di sviluppo sostenibile decente? Riprendendo gli esempi precedenti, sicuramente l'esempio appunto della produzione dei treni negli Stati Uniti non è un esempio calzante, perché appunto lo spostare, cioè il lavoro globalizzato non sono un buon esempio di questa regola, ecco. Pour conclure, je voulais juste essayer d'ouvrir un peu cette discussion au champ éducatif, c'est-à-dire comment finalement l'éducation à l'orientation, l'accompagnement des enfants et des adolescents dans le cadre de l'éducation à l'orientation peuvent être comprises dans ce cadre-là. Quelles seraient les bonnes pratiques dans ce champ de l'éducation à l'orientation? Quindi per concludere vorrei riferirmi al settore appunto dell'educazione, della formazione, anche di appunto persone che dovranno svolgere pratiche di orientamento, e appunto vorrei pensare a come queste riflessioni che abbiamo fatto insieme possano servire a sviluppare interventi educativi e di supporto, il cui obiettivo sarebbe appunto la costruzione di una preoccupazione dell'altro in se stessi. Et dans ce cadre, il y a une utilité à développer des programmes de formation, des programmes éducatifs dans lesquels ce qui est construit, ce qu'on cherche à construire, c'est ce souci de l'autre en soi-même. E quindi per concludere possiamo dire che un obiettivo che dobbiamo tenere in considerazione è la creazione appunto di percorsi di formazione e percorsi educativi che creino questa preoccupazione per l'altro in se stessi, appunto a livello istituzionale, a livello di formazione. Voilà, je vais m'arrêter ici. Je vous remercie tous de votre écoute. Conclusa e vi ringrazio. Vado di qua, ecco. Per aver volato alto e averci dato il senso di che cosa consiste l'attività di orientamento con la O maiuscola, la quale auspichiamo, almeno all'interno, penso, di questo congresso, e poterlo poi portare anche fuori. Chiedo a Elisabetta gli orari per il coffee break, al quale vi invito, però adesso vi do gli orari. Eccola, perfetto. Ringraziandovi per l'attenzione, passo la parola alla professoressa Camussi. Allora, grazie tantissimo. Dunque, siccome il convegno è sulla realtà complessa, tutto è complesso, anche il fatto che il coffee break non si svolge in questo edificio. O meglio, il coffee break c'è, non è solo un break, ma c'è anche effettivamente il caffè, il succo, l'acqua e i biscotti. Però per ottenerli bisogna vestirsi, uscire da questo edificio, scendere le scale che ci sono davanti a voi. Uscendo c'è quella che si chiama la piazzetta ribassata, si scende, si cammina ribassati, si risale al livello strada e si entra nell'edificio U7, che è esattamente di fronte a noi. Se avessimo le ali sarebbe un voletto facile. Lì c'è la scala mobile che porta al primo piano, e abbiamo un coffee break per noi, sul quale dovremmo essere un pochino rapidi, tempi di percorrenza permettendo, perché abbiamo tutta la seconda parte della mattinata. Per chi ci segue in streaming, avevamo detto che chi seguiva in streaming non poteva accedere al coffee break, invece miracolosamente possono accedere al coffee break da U6 anche coloro che ci stanno seguendo in streaming. Grazie.